Ciao, benvenuto su SOSSALSA.DANCE, la tua salsa online school. Noi saremo le tue nuove maestre di salsa e di baciata. Benissimo ragazzi, proseguiamo con elicottera. 1, 2, 3, elicottera 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 3, 5, 6, 7, 1, 5, 6, 7. Si fa vedere anche di là? 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 3, 5, 6, 7, 1, 3, 5, 6, 7, 1, 3, 5, 6, 7. Andiamo a vedere come funziona. Allora, elicottera. La chiamo 1, 2, 3. Chiedo la mano come se quando c'è il passaggio del testimone, così. Giro la mano, palmo sopra, però non così, così, ok? Quindi, 1, 2, 3, passo sotto, 5, mi giro 6, 7, ok? La porto a fianco a me facendola passare dietro. Facciamo rivedere questa cosa. 1, 2, passo sotto, 3, e la chiamo a girarmi intorno, 5, 6, 7. Le braccia al 7 sono di qua. Per farla girare, non posso farla girare se sto con il busto di qua, viene fuori un casino e basta. Cosa succede? Il trucco è, come in tante cose, aprire il busto. Apriamo il busto, cioè lo giriamo verso di lei, sulla sinistra uomo, e vedretevi se sblocca la spalla. E faccio, 1, 2, abbasso il sinistro, alzo il destro, 3, e passo di là, 5, 6, 7. Ma rivediamo un attimo, perché per le donne non è semplice questa figura. Vi dico dov'è il problema. Allora, donne, vi faccio vedere dov'è il nodo critico di questa figura per noi. 1, 2, 3. Fino a qui tutto bene. Adesso il ballerino ci tirerà in passeare. 5, indietro 6, e siamo di fianco 7. In questo punto dovete fare molta attenzione, perché non dovrò tornare col destro indietro. No. Questa, mentre che il ballerino mi apre, continuo a girare, quindi il mio destro andrà dietro. Anche il mio sinistro. 1, 2, destro indietro. 3, continuo sempre a camminare. Cammino, cammino, e mi giro. Avete visto se hanno fatto i piedi? Non si sono mai fermati in un punto a fare tipo un elegante. No, camminano in cerchio sempre. Rivediamolo ancora. Guardate i piedi. 2, 3. E 5, 6, 7. Qui, ruoto. O, 2, 3. La chiamo. 6, mi giro, 7. Inciufla. 1, 3, 5, 7. 1, 3, 5, 7. Andiamo a vedere con un po' di musica. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 3, la porto avanti e apro. Chiudo. E passo di là inciufla. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7. S o S salsa.dance. 1, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Non guardare in terra. Guarda negli occhi il tuo partner di ballo. 6, 7, 1, 3, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7.